Musica Buonissimo Ci sono più armi e ci sono le queste Io flanco Oh rega ma Scrappiamo questo video che vuol di flencare? Fare il giro da dietro Ah ecco Ah let's go Nooo, c'erano sopra Ma il grip sulla cappa è inutile Oh, oddio, l'ho tornato Oh, cazzotto in bocca No, è vero, il cazzotto non ammazza Allora, fammo una cosa, Laura Andiamo dentro la casa, facciamo le kill E poi ci buttiamo a prendere B Oh, un RC Mamma mia, l'ho ammazzato Poi si c'hanno già le stre... Madonna mia, che palla, abbiamo beccato La gente forte contro Allora, dobbiamo uccidere quell'Auger Trova l'Auger Eccolo là Nooo, ho cioccato Ho cioccato tutto Aspetta, aspetta A sinistra l'Auger Là, bravo, lì Porta a destra La porta a destra Oddio Aspetta, ti stai guardando la live? Ciao Guardami sopra A uno è qua davanti a me Gli faccio il giro Ho fatto uno dietro Ho fatto uno Fatti due Vieni in B, vieni in B ora Vieni in B ora Ho fatto richiesta No, destra, destra, destra Eccolo Sta uno sopra su B Altro UF Io sto in head glitch l'ho aspetta un secondo bravo oh ma c'è un nano in base dai che spawn è dobbiamo entrare nella casa assolutamente cioè se abbiamo una casa si vince facile one shot one shot a destra cazzo era una navicella dovremmo c'è uno a sinistra ce l'hai lore si era rotto le gambe oddio l'ho turnato malissimo sali dentro sali dentro fatto io oddio one shot a sinistra due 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 abbiamo dei compagni troppo lesi però eh eh facciamo le kill come ho fatto io prima ho fatto le kill e poi l'abbiamo liberata fatto ok sono sopra ok sono sopra porca droga un altro sopra niente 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 mi hanno visto sulla mappa l'ailstorm cazzo ok wow wow non ha senso sta cosa ora questo come mi ha ucciso eh questo c'era abit fire troppo forte guarda che culo guarda che culo gli ha rimbalzata la mina in testa guarda che culo ma è troppo fastidio sta roba ho tempo no ma mo 70 di più lungo andiamo subito in biette andiamo subito in biette Aiuto, due l'ho feriti, due l'ho feriti, porco due, oh, che palle Questo si resuscita No, no, da di sinistra Sì, sì, è one shot quello, eh Io rimango sdraiato, guardami sopra No, c'ho la cosa di Marco, oddio Una alla mia destra, una alla mia sinistra Oh, yeah, you got wrecked L'abbiamo chiusi L'abbiamo chiusi allo spawn, eh Se sto deficiente prende C abbiamo fatto Due in B, due in B, due in B, due in B Dov'è? Oddio non lo vedevo, era a sinistra No, sono ritardato Ho fatto perdere io B Che stupido che sono Vabbè me la voglio pure io quell'arma Dammi un 8 a 1, quella di B, due A che livello si sblocca? Conta, è come il FAMAS di Mv2 se te posso dire la verità Al 28 comunque Eh, porco due a voglia Oddio c'è un Tempest, c'è un Tempest mid Allora arrivano tutti in B, arrivano tutti in B ora Di chi è l'Hellstorm? Spero sia nostro Bella sta mappa però È piena di head glitch, cioè di parti come muoversi Dobbiamo prendergli C, vai a difendere B se vuoi Non ho preso C Tiro il coso su A L'hanno preso pure a me 125 punti dal coso Che sfiga Vai a difendere B Oh Vai a difendere B Oddio mi stanno catturando B davanti Preso, no Riesce ad andare su una bandiera e rompergli le palle Tipo fare qualche kill nascosto da Eh, eh, niente Mi ha tirato un B, c'è un polso in faccia Eh, stanno catturando B Mi prendono, non mi fa so niente Con te abbiamo fatti due Dove cazzo sta? Fatto io Bisogna una mano in B ora Coprimi, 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 copritemi, copritemi, copritemi Copritemi, la prendo da solo Dobbiamo andare Qualcuno deve andare in A A rompergli il cazzo Dovrebbero rinascere qua ora Non ho preso uno Devi andare verso Devi andare Passo Una mano a sinistra Che cazzo c'ha quello Che fa la cazzo di arma Ciao i raps Non c'ho più colpi per l'arma Oddio ho fatto la kill Veniamo in C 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 Veniamo in B Veniamo in B Veniamo in B Che cazzo l'alleato è di merda che è Wow No Ci prendono B Oddio Oddio ho rotto la faccia Tripla let's go Andiamo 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 Ah da dietro Vado io Vado io in C Vado io in C Oh non è morto culo col razzo No ci stanno prendendo B Oddio l'anno B B B B B contesa Oddio Oddio cosa sto facendo Oddio sembro drogato No mi hanno sparato a lei il storm What No merda da dietro Dai Abbiamo vinto Let's go baby Enamo Primo game su stronghold E la vinciamo Invitami il maga È fortissimo È fortissimo la cappa Mamma mia Grazie a tutti Grazie a tutti